Il tè si è ridestato Egli è pronto per governare Egli è pronto per scopare Questa nave si autodistruggerà esattamente in 2 minuti e 45 secondi Deve fermarla C'è qualche modo per fermarla Non posso È irreversibile Signore È davvero una priorità Visto che ci troviamo di fronte Fin quando il mondo non smetterà di esistere Agiremo come se intendesse Oh, baci tua madre con quella bocca? Togliete le apparecchiature Voglio trovare ancora Chiaro? Sì, sì, sì Ecco sì Ve l'ho detto che Visto che ogni giorno ci regalate Ci regalate Successo Anche ieri Record di ascolti Tutti terrori come me Fodera del cazzo Dottore, grazie per essere venuto Ora decesso E tanto tuo no che piove Devi mangiare saete e cacare polmini Non credo che dovremmo concentrarci su Loki Ha un cervello completamente fuori fase Basta guardarlo per capire che è pazzo Modera le tue parole Loki è incapace di ragionare Ma è un Asgardiano Ed è mio fratello Credo che stia tutto nella meccanica Modera le tue parole Alzate l'albero di mezzana Esciare le vele di mezzana Modera le tue papapapa Il Dottor Banner è qui solamente per sfondarci il culo Modera i tuoi cazzo di metallo Modera i tuoi cazzo di metallo Rattapapapa Rattapapapa Rattapapa Capi Letta parelle Imparadelle Imparami E se facessimo